Gianluca gestisce i propri limiti operativi e quelli dei delegati in modo semplice. Dalla tua area aziendale apri il menu principale e clicca su Profilo. Poi vai su Gestione limiti e delegati. Tramite questa sezione potrai visualizzare e modificare i tuoi limiti operativi e gestire i delegati della tua azienda. Ecco la tua schermata riepilogativa dei poteri di firma e dei rapporti su cui possiedi una delega. Cliccando su Personalizza potrai abbassare i tuoi limiti operativi, rispettando i valori impostati dal tuo gestore per i rapporti su cui sei abilitato al Disponi. Clicca su Continua per procedere. Non ti resta che confermare le modifiche effettuate firmando il documento. Seleziona la casella e clicca su Continua. In base alle tue modalità di firma, completa l'operazione inserendo il codice ricevuto via SMS o autorizzando l'operazione tramite la notifica ricevuta sul tuo smartphone. Complimenti! Le tue modifiche sono state salvate correttamente. Se vuoi ripetere l'operazione per un delegato, seleziona il tab Delegato e clicca su Personalizza. Ora puoi modificare i limiti operativi del delegato sui singoli rapporti su cui possiede una delega. Potrai inoltre conferire o eliminare una delega su uno specifico rapporto. In più, puoi aggiungere o sostituire un delegato purché quello nuovo sia già cliente della banca. Ti basterà compilare i campi con le informazioni richieste. Se lo desideri, puoi anche eliminare uno o più delegati. Per completare l'operazione devi sempre firmare i documenti, inserire i codici richiesti e attendere il messaggio di conferma. Se sei un delegato, accedi all'area aziendale e visualizza tutti i dettagli dei tuoi limiti operativi. Complimenti! Ora sai tutto quello che ti serve sulla gestione di limiti e delegati.